Ci siamo raccontati cose futili, il tempo che fa, storie alle ridanciane, quel chiacchiericcio di due al supermercato. Vieni, qualche volta, senza le busse della spesa, vieni se ti va, bussa pure a questa porta. Non fare troppo caso al mio disordine qui a pieno di piccoli aborti procurati appena dopo la fulgurazione, sarebbe ora di una ripulita. Si trovi che incaglia di pensieri assai improbabili, ammassate una sull'altra per anni, nella vana attesa che la somma di tutto il superfluo partorisca improvvisamente una qualche verità. Sono attanto, se proprio vuoi saperlo, non tanto dalle tue iridi scure, intense, vertiginose, quanto dal biancore lucidante delle tue sclere di madreperla. Hanno quel senso, oblicuo ed inespresso, che sembra scoppiarti istante per istante nello sguardo. Come fa il sole più vivo, trafitto a mezzogiorno, da una dannata nuvola ostinata. Oppure ti raggiungo, in quell'unico posto dove ti senti smarrita, incapace di entusiasmi, per stare lì, avvolti nella bruma, fino a sentire l'abbraccio dell'immobile. Voglio di te, quel che non c'è mai stata.